Ciao a tutti, oggi abbiamo questo ASUS modello 1225B, lo apriamo, puliamo, poi rimettiamo tutto indietro. Apriamo la batteria, si apre un po', non è come altri portatili. E adesso estraiamo questa la plastica per svitare la vite. Dentro dovrebbe essere la RAM, che c'è la icona lì a parte che significa la RAM. Apro e vediamo che gli slot così normalmente della RAM standard non ci sono. La RAM è montata sulla scheda madre. E adesso cominciamo a svitare le viti.